giorno 21, 22 e 23, cioè venerdì, sabato e domenica, Costa Bianca Estate 2017, un importante appuntamento con il jazz, una rassegna sicuramente musicale di grande interesse. Ne parliamo con il direttore artistico, il professore Tesè. Sì, abbiamo un fine settimana di tutto rispetto che riguarda la musica jazz. Quest'anno insieme a Carmelo abbiamo pensato di formulare, di articolare questo festival in 3 giornate, appunto il 21, il 22 e il 23. Abbiamo cercato di caratterizzare le varie serate e partiremo con il primo appuntamento in cui vedrà Nicola Giamarinaro con alcuni colleghi affrontare proprio questa serata dedicata a Nick La Rocca, in occasione del centenario della prima pubblicazione di un disco jazz che è stato fatto da un siciliano, quindi musica per eccellenza che si dice sia nata come è nata in America, però l'Italia e la Sicilia è sempre presente in tutti quelli che sono i fenomeni musicali e soprattutto nel jazz, che per definizione è la musica del Novecento. Quindi sarà un viaggio che faremo proprio cogliendo gli esordi del jazz fino ad arrivare, diciamo, ai nostri tempi, quindi una serata interessantissima in cui si racconterà proprio questa nascita del jazz e soprattutto l'impronta siciliana di questo genere. La seconda giornata, il 22, avremo Carmelo che insieme con alcuni colleghi strutturerà una serata molto ma molto particolare che sta preparando da tempo con cura, e il 23 concluderemo con Mario Venuti con Urban Fabula, che è un trio che è, diciamo, tra i migliori in Sicilia e non solo in Sicilia, e che anche lui farà un percorso sempre, diciamo così, marcatamente jazz, approfittando anche di questo momento di notorietà che sta avendo, e noi abbiamo avuto forse la fortuna di trovarlo al momento giusto. Quindi 3 giorni di bella musica per tutti, sempre jazz, però è una musica abbordabilissima perché è un genere classico che sicuramente potrà trovare il gradimento di tutti. Quindi una fine settimana da dedicarsi e da approfittare venendo al Teatro Costa Bianca. Quindi vi aspettiamo numerosi per trascorrere insieme a dei bei momenti di cultura musicale e soprattutto col jazz.